Buonasera a tutti, benvenuti. Questa sera abbiamo un bel auditorio, giovane soprattutto. Questa è la terza occasione che abbiamo qui al Consiglio Comunale di Caorle di presentare il nostro Consiglio Comunale dei ragazzi e delle ragazze che è stato eletto mi pare verso la fine del 2024, e quello che rimarrà in carica, questa volta rimarrà in carica 2 anni. È una novità che avevamo approvato proprio per dare continuità a questo organo consultivo per il nostro Consiglio Comunale. Mi fa veramente piacere perché questa volta sono venuti tutti, ce l'abbiamo fatta ad avere, se non tutti, la maggior parte dei consiglieri dei ragazzi, quindi abbiamo rappresentanti di tutte le nostre scuole del territorio, da San Giorgio anche abbiamo dei rappresentanti e non solo appunto di Caorle, quest'anno anche della scuola primaria. È stata allargata la base, diciamo, l'elettorato e anche la rappresentanza dei nostri ragazzi, sperando insomma in una grande e proficua partecipazione. Io adesso sto tergiversando un attimo perché starei aspettando il microfono perché così i ragazzi possono presentarsi, però intanto possono avvicinarsi il sindaco, il vice sindaco e la giunta, e che così insomma facciamo una prima presentazione e poi avrete anche i saluti da parte del nostro sindaco e dell'assessore Munerotto, che è l'assessore di riferimento per questo progetto. Intanto che aspettiamo, approfitto un attimo per dirvi quella che è l'importanza che questa amministrazione vuole dare al Consiglio Comunale dei ragazzi e delle ragazze. L'abbiamo fortemente voluto, soprattutto l'assessore per le politiche giovanili, proprio per avvicinare i giovani a quella che è diciamo, una sensibilità verso la vita, la cittadinanza attiva. Questo diciamo, è il fulcro, la parte principale di questo progetto, in collaborazione ovviamente con la scuola, perché tutto si sviluppa all'interno delle nostre scuole. Quindi vogliamo ascoltare e sentire la voce di questi giovani, sentire quelli che sono i loro pensieri, i loro desideri e poterci confrontare direttamente con loro. Per cui io adesso vi presento intanto il sindaco, che è Cascione Jacopo, della scuola secondaria. Poi abbiamo il vice sindaco, che è Dall'Ava Luca. La sua è una partecipazione di famiglia perché è il fratello del primo sindaco che abbiamo avuto nel Consiglio Comunale di Caorle. Poi abbiamo un'assessora che è assente, che è Soncina Emilia, della scuola primaria Antonio Vivaldi, e anche questa è una cosa veramente ottima. Poi abbiamo anche Soncina Emilia, sempre che fa parte della giunta comunale dei ragazzi, Campagner Carolina, e basta, siete voi. Adesso ci racconterete brevemente quelle che sono le vostre funzioni, le vostre mansioni. Dopodiché daremo la parola all'assessore Munerotto e per ultimo al sindaco. Avvicinati pure che così... Posso iniziare? Certamente. Buonasera a tutti, alle autorità qui presenti, al sindaco. Mi chiamo Cascione Jacopo e frequento la classe seconda A della scuola secondaria di primo grado Enrico Fermi. Sono molto onorato di essere stato eletto e di poter far da portavoce a tutti gli alunni del nostro istituto. Sono anche consapevole delle responsabilità che mi assumo nell'avere questo incarico e ringrazio coloro che mi hanno votato, ma soprattutto chi supporterà e mi aiuterà a svolgere questo importante compito, tra cui il mio vice sindaco Dall'Ava Luca e gli assessori della Giunta. Campagner Carolina del Plesso Fermi, assessore alla cultura e spettacolo, pubblica istruzione e servizi scolastici. Soncina Emilia del Plesso Vivaldi, assessore alla legalità, sicurezza stradale e circolazione, e Marchesan Samuel del Plesso Palladio, assessore alle politiche ambientali, urbanistica e qualità della vita.
In primis vorrei ringraziare il Comune e il Sindaco che danno ai ragazzi l'opportunità di avere questo importante organo scolastico con l'intento di avvicinarci al mondo delle istituzioni e avere il rispetto della legalità. Spero di meritare la vostra fiducia e di non deludere le vostre aspettative. Sono molto contento di questo ruolo che mi è stato assegnato e sono sicuro che sarà un'esperienza indimenticabile, che soprattutto mi aiuterà a crescere e a maturare. Mi impegnerò a farmi portavoce delle esigenze, proposte e osservazioni che verranno portate all'attenzione del Consiglio Comunale dei Ragazzi, perché l'ambiente scolastico risponda sempre più ai nostri bisogni, ai bisogni di tutti noi e sia ben organizzato ed attrezzato. Cercherò inoltre di essere d'esempio, di stimolo, affinché tutti noi ragazzi possiamo capire che le cose pubbliche, la scuola, i parchi giochi, le piazze, sono i beni di tutti e per questo vanno curate e rispettate. Il Consiglio Comunale dei Ragazzi è stato istituito per dare l'opportunità a noi alunni di far sentire la nostra voce e di interagire con il mondo degli adulti. Siamo solo ragazzi e ragazze, non vogliamo imitare i grandi, ma vogliamo cominciare già da ora ad essere cittadini attivi. Per questo motivo invito tutti a sentirsi coinvolti, dando la propria opinione ed esponendo le proprie idee. I consiglieri ed io faremo da tramite con il Consiglio Comunale degli Adulti. Credo molto in questa collaborazione e sono fiducioso che la nostra voce sarà ascoltata e dove sarà possibile porterà innovazione e crescita. Ringrazio tutti per l'attenzione. Samuel Marchesano. Sì, prima avevo dimenticato di dire che nella giunta dei giovani c'è anche Samuel Marchesan della scuola primaria Andrea Palladio, quindi una nuova entrata. Adesso lasciamo la parola intanto all'assessore Mattia Munerotto. Grazie Presidente, buonasera a tutti. Io penso insomma che il discorso che ha fatto il nuovo sindaco sia un discorso molto importante e mette in luce quello che è lo scopo di questo Consiglio Comunale dei Ragazzi. Un istituto democratico per avvicinare i giovani alla realtà comunale, a capire quali sono le istituzioni e come si può servire la nostra comunità con un obiettivo, quello del bene comune. Il sindaco ci ricorda sempre che i giovani sì sono il nostro futuro, ma sono anche il nostro presente, e questo è la rappresentanza proprio con la scuola per poter avvicinare questi giovani e a noi capire quali siano le istanze che possono essere portate avanti nella nostra politica amministrativa. Volevo ringraziare innanzitutto la direzione scolastica, il corpo dei docenti, perché senza il loro aiuto sicuramente questa istituzione sarebbe difficile sia da far lavorare che anche mettersi a disposizione di questi ragazzi per poter esprimere i loro pensieri. E ringrazio poi chi mi aiuta insomma, in questa avventura, dal Presidente del Consiglio, la Elisa, ma anche l'ufficio, insomma vedo qua Sandro Buoso tra il pubblico che è il referente per quanto riguarda il Comune per i nostri ragazzi. Io vi chiedo che le parole insomma, che avete espresso saranno sicuramente oggetto di attenzione. Ci siamo già impegnati con l'Elisa a partecipare anche a un consiglio comunale per venire a raccogliere quelle che sono le vostre istanze e poi vedere in fase concreta anche la sua attuazione. Quindi in bocca al lupo ragazzi, sono 2 anni che dovete prendervi a cuore le istanze dei vostri compagni e noi siamo qua a disposizione vostra. Grazie. Buonasera a tutti, naturalmente anche da parte mia e benvenuti a tutti voi giovani, in maniera particolare al nuovo sindaco, a Jacopo, al vice sindaco, agli assessori, insomma a coloro che fanno parte della giunta. Non nascondo che provo una certa invidia, innanzitutto per l'età, perché insomma vedervi così giovani, noi cominciamo a essere anziani, e poi un po' di invidia anche perché siete riusciti a riempire una sala dove noi sinceramente facciamo molta fatica, perché nei nostri consigli comunali purtroppo la gente scarseggia, anzi di solito sono consigli comunali in cui ci sono i consiglieri e non c'è mai pubblico, e questa cosa
qualche volta ci fa un po' di tristezza, credo ad ognuno di noi a questa assemblea. Ecco, prima il Presidente ha citato un aspetto importante, è quello della cittadinanza attiva. Ecco, noi ne abbiamo un estremo bisogno, e vedere dei giovani ragazzi, ma vedere poi anche quell'altra fascia, quella della consulta, che mette a disposizione il proprio tempo per il prossimo, non può far altro che riempirci il cuore di gioia. Un messaggio voglio lasciare a voi: credete in quello che fate. Beh, innanzitutto la prossima volta ti voglio vedere, Jacopo, con la fascia tricolore, la daremo in dotazione, perché è bello vedere anche il rappresentante del Consiglio Comunale dei ragazzi, il sindaco dei ragazzi con la fascia tricolore. Dicevo, un messaggio che vorrei lasciarvi, che è quello: credete in quello che fate e sognate, perché molto spesso poi il lavoro, la fatica e soprattutto sognare, ma credere in quello che si fa, quei sogni molto spesso si avverano. Per cui non mi resta che farvi, oltre a quanto ha detto il Presidente e l'Assessore, e ringraziare naturalmente il corpo dei docenti e la direzione didattica, gli auguri. Avrete quegli occhi che noi non sempre riusciamo a avere per la fascia della vostra età, ma potrete raccogliere e darci quei suggerimenti che qualche volta a noi sfuggono. Per cui contiamo sulla vostra collaborazione, sulla vostra disponibilità, e grazie ancora di cuore per il lavoro che farete in questi 2 anni. Adesso, visto come ha detto il Sindaco, che siete tanti, vengo io con il microfono da voi e uno alla volta vi presentate. Vi accompagno tutti, che così... E ci dite anche da quale parte del nostro territorio arrivate. Niente, voi vi siete già presentati? Uno? No? Allora, tu li hai già presentati tutti? Ok, allora partiamo dagli altri consiglieri comunali. Poi vi passate il microfono finché avete fatto tutte le presentazioni. Allora, io mi chiamo Elide Portanese e vengo dalla scuola primaria di secondo grado di Caorle. Ciao, io sono Gianluca Dorigo e vengo dalla scuola di Caorle e la mia classe è la seconda B. Io sono Kalemai Jasmine e anch'io sono dalla scuola Enrico Fermi, classe seconda D. Io mi chiamo Edoardo Bricchese e sono in quarta A. Io sono Mazzini Eva e sono in quinta C della scuola primaria di Caorle. Io sono Bininotto Eva e sono in quinta B. Io sono Corazza Diletta e sono della classe seconda A. Io sono Magrini Sofia e vengo dalla classe terza A. Io sono Achille Botter, detto Martinazzi, e frequento la quarta C. Io sono Giovanna Variale e frequento la quarta A. Io sono Matteo Schettino e frequento la quinta C. Io sono Nicolas Romeo Papa e vado in quinta A. Io mi chiamo Vian Tommaso e sono in terza B. Grazie a tutti, io adesso ritorno al mio posto e se avete voglia vi invito a rimanere, così vedete com'è il nostro Consiglio Comunale. Buona serata a tutti. Iniziamo con l'appello. Buonasera a tutti, procedo con l'appello. Sarto Marco, Montisano Vera, Perissinotto Nicola, Zia Paolo, Canta Elisa, Di Vece Daniela, Trevisan Elisa,
Bravin Rachele, assente giustificata. Finotto Alberto Fabio. Guglielmini Pierino. Battistuta Diego. Tamassi Evaristo, assente. Marchesan Rocco. Presente. Buoso Arianna. Boatto Giuseppe. Miollo Carlo. Basolino Antonio, assente giustificato. Sono anche presenti gli assessori esterni Antelmo Luca, Berardo Giampietro, Doretto Catiuscia, Munerotto Mattia. Vengono nominati scrutatori la consigliera Buoso, il capogruppo Miollo e il consigliere Finotto Alberto. Iniziamo con il punto 1, approvazione verbali sedute precedenti. Ecco, visti i verbali delle sedute del Consiglio Comunale, comprendenti le deliberazioni dalla 62 alla 65 del 28/11/24 e dal 66 al 77 del 30/12 del 24, dato atto che il deposito dei verbali è avvenuto nei termini, copia degli stessi è stata inviata ai capogruppo consigliari nei termini previsti e visto il parere favorevole di regolarità tecnica espresso, si chiede di approvare i citati verbali delle sedute di Consiglio Comunale. Si procede alla votazione. Voti favorevoli? Unanimità. Passiamo al punto 2 dell'ordine del giorno. Approvazione e convenzione per la gestione dello sportello per l'amministratore di sostegno dell'area portogruarese per il triennio 25-27. Relazione all'assessore Doretto. Grazie Presidente, buonasera a tutti. Premesso che la legge numero 6 del 9 gennaio 2004 ha introdotto nel nostro ordinamento la figura dell'amministratore di sostegno, avente la funzione di tutelare le persone prive in tutto o in parte di autonomia con la minore limitazione possibile delle capacità di agire, dato atto che i comuni dell'ex mandamento portoghese hanno da sempre ritenuto di fondamentale importanza la promozione di predetto istituto, la sua diffusione a tutela dei diritti delle persone più deboli, avviando fin dal 2007 l'attività di informazione e sostegno alla cittadinanza. Vista la deliberazione di Consiglio Comunale numero 10 del 24 marzo 2022, con la quale è stato approvato uno schema di convenzione che prevedeva la collaborazione per 3 annualità 2022 e 2024 tra gli 11 comuni del territorio del Portoguarese, il Tribunale di Pordenone, l'Associazione ADS Rete di Solidarietà Portoguaro e la Camera degli Avvocati di Portoguaro, finalizzata a garantire alle famiglie l'attività di uno sportello per l'amministratore di sostegno presso un locale messo a disposizione dal Comune di Portoguaro. Rilevato che lo sportello ha assunto nel tempo un ruolo di riferimento per la popolazione dell'area portoguarese e ritenuta tale attività essenziale per garantire alle famiglie una corretta informazione e assistenza in materia di amministrazione di sostegno, è intenzione dei comuni garantire al progetto una valenza triennale in modo da poter consolidare le attività e operare un'adeguata programmazione sul territorio delle attività e delle iniziative di sensibilizzazione. Visto tutto ciò, si chiede di approvare la convenzione in allegato per la collaborazione delle annualità 2025, 2026 e 2027 tra gli 11 comuni del Portoguarese, il Tribunale di Pordenone, l'Associazione ADS Rete di Solidarietà Portoguaro e la Camera degli Avvocati di Portoguaro. Collaborazione, come già detto, finalizzata a garantire alle famiglie l'attività dello sportello. Grazie. Interventi su questo punto? Prego, capogruppo Miollo. Grazie Presidente, buonasera a tutti. No, è solo per, se è possibile, avere qualche dato anche in proposito, posto che è di tutta evidenza che è un servizio utilissimo per il quale chiaramente non ci esimeremo a esprimere il voto favorevole, però sarebbe interessante anche capire quanti cittadini di Caorle hanno potuto usufruire di questo servizio che viene offerto, se abbiamo il numero oppure se abbiamo comunque un'indicazione. Allora, un numero preciso non ce l'abbiamo, ma sappiamo che siamo tra i comuni, tra tutti gli 11 siamo i comuni che usufruisce di più dello sportello di amministratore di sostegno. Se vuole, magari mi faccio dare le indicazioni e gliele faccio avere. Grazie. Se c'è altro, altrimenti possiamo passare alle dichiarazioni di voto. Prego, capogruppo Zia. Grazie Presidente, buonasera a tutti. Riguardo il punto esposto esprimiamo parere favorevole. Prego, capogruppo Marchesan. Buonasera a tutti.
Grazie Presidente, anche noi voto favorevole. Prego, Capogruppo Miollo. Sì, ribadisco, voto favorevole. Grazie. Passiamo alle votazioni. Voti favorevoli? L'unanimità. Votiamo anche l'immediata eseguibilità. Voti favorevoli? Approvata l'unanimità. Passiamo al punto 3. Regolamento comunale, imposta di soggiorno, approvazione e modifiche. In relazione all'assessore Montisano. Grazie Presidente, buonasera a tutti. Con la delibera numero 88 del 29 novembre 2012 il Consiglio Comunale ha istituito l'imposta di soggiorno ed ha approvato anche il relativo regolamento, da ultimo modificato con delibera consigliare numero 33 del 9 maggio 2024. Con la delibera di oggi si propone la modifica dell'articolo 4, comma 1, lettera A del regolamento comunale relativo all'imposta di soggiorno, introducendo l'esenzione dal versamento dell'imposta per i minori fino al compimento del 6° anno di età. La modifica sarà efficace dal primo giorno del secondo mese successivo a quella della pubblicazione della delibera di Consiglio sul sito del Ministero dell'Economia e delle Finanze. Grazie. Interventi su quest'ultimo punto? Prego, Capogruppo Miollo. Sì, chiedo scusa, ma anche su questo in Commissione non ho avuto modo di approfondire. Anche su questo punto sarebbe interessante capire e comprendere se ci allineiamo a quello che è un orientamento preso anche da altre località turistiche a noi concorrenti, tipo Jesolo, che so, Bibbione, eccetera, se c'è questo tipo di orientamento. Sì, ma rispondo io. Allora, Jesolo al compimento dei 10 anni, San Michele fino al compimento dei 4 anni, Cavallino sono esclusi minori di 12 anni, ospitati però solo nelle strutture ricettive diverse dai campeggi e dai marina resort, che quindi pagano anche a zero, e Raclea i minori fino al compimento del 6° anno, quindi diciamo un po' l'età scolare è quella che fa da discriminante sul pagamento, a parte Cavallino che a chi soggiorna in campeggi e in marina resort paga sempre. Grazie, Assessore. Se non c'è altro passiamo alle dichiarazioni di voto. Prego, Capogruppo Zia. Grazie Presidente, riguardo il punto esposto esprimiamo parere favorevole. Prego, Capogruppo Marchesan. Grazie Presidente, noi voto di astensione. Prego, Capogruppo Miollo. Noi esprimiamo voto favorevole. Passiamo alla votazione. Voti favorevoli? Astenuti? Votiamo anche l'immediata eseguibilità. Voti favorevoli? Astenuti? Passiamo al punto 4. Ratifica variazione di bilancio approvata in via d'urgenza con deliberazione della Giunta Comunale numero 17 del 30 gennaio 25, ad oggetto variazione d'urgenza al bilancio di previsione finanziario 25-27 e contestuale variazione al PEG 25-27. Relazione all'assessore Montisano. Grazie Presidente. Con questa delibera si propone quindi a ratificare la delibera di Giunta numero 17 del 30 gennaio 2025, con la quale è stata approvata una variazione d'urgenza al bilancio di previsione 2025-2027. L'avanzo di amministrazione presunto, che è stato aggiornato con la delibera numero 16 del 30 gennaio 2025, applicato in questa delibera, ammonta ad euro 1.064.769, dei quali euro 1.064.300 sono stati destinati a spese in conto capitale. La variazione ha previsto i seguenti stanziamenti di spesa: euro 95.000 per l'affidamento di incarichi professionali vari per opere pubbliche, euro 100.000 per la manutenzione straordinaria dei marciapiedi del cantiere sul Rio Interno, euro 74.100 sono le somme necessarie per il ripristino della spesa per la sistemazione della pavimentazione del centro storico, euro 11.200 per il ripristino delle somme relative all'intervento di realizzazione dell'ossario del cimitero di Caorle Capoluogo, euro 634.000 per il ripristino delle somme relative ai lavori di manutenzione straordinaria del lungomare Trieste a seguito di perizia supplettiva di variante e per il cofinanziamento dell'opera, ulteriori 106.469,40
sono stati stanziati sempre per la riqualificazione del lungomare Trieste. Questi sono stati stanziati a parte perché trovano copertura nel contributo regionale assegnato a questi lavori. Euro 150.000 per il ripristino delle somme per i lavori di scavo del Rio interno. La destinazione di somme a ripristino del quadro economico di alcune opere scaturisce dal mancato impegno di spesa entro il 31 dicembre delle somme già stanziate a bilancio nel 2024. Poiché non si sono verificate le condizioni per poterlo fare, tali importi non impegnati sono confluiti nell'avanzo di amministrazione che con questa delibera andiamo a destinare nuovamente. Grazie. Interventi su questo punto? Nessuno, quindi passiamo alle dichiarazioni di voto. Prego, capogruppo Zia. Grazie Presidente. Riguardo il punto esposto, parere favorevole. Prego, capogruppo Marchesani. Grazie Presidente. Noi invece diamo voto di astensione. Prego, capogruppo Miollo. Grazie Presidente. Allora, noi esprimiamo voto favorevole, però vorrei aggiungere anche una raccomandazione, se è possibile, se volete avere la cortesia di accoglierla. Siccome vedo che molte di queste opere sono dedicate alla manutenzione di marciapiedi, comunque strade, eccetera, ne avevamo bisogno, quindi bene. Si condivide sostanzialmente l'impostazione di questi finanziamenti di opere che necessitavano ovviamente di mettere mano, però segnalo anche di, se è possibile, avere un maggiore controllo sull'esecuzione tecnica delle opere, perché spesso vediamo, almeno mi è stato segnalato, che certe esecuzioni fatte anche di recente, per esempio a San Giorgio, sul manti stradali, cose di questo tipo, non sono proprio eseguite, diciamo, in maniera ottimale, quindi si verificano cedimenti, si verificano insomma dei disguidi che mi vengono segnalati. Quindi il voto è favorevole, stiamo tutti magari un po' più attenti a come vengono poi consegnate queste opere eseguite. Ecco. Grazie. Benissimo, passiamo alla votazione. Voti favorevoli? Astenuti? Votiamo l'immediata eseguibilità. Voti favorevoli? Astenuti? Approvata. Punto 5. Ratifica variazione di bilancio approvata in via d'urgenza con deliberazione della Giunta Comunale del numero 26 del 6 febbraio 2025 ad oggetto variazione d'urgenza al bilancio di previsione finanziario 25-27 e contestuale variazione al PEG 25-27. Relaziona l'assessore Montisano. Grazie Presidente. Quindi procediamo ora a ratificare la delibera di giunta numero 26 del 6 febbraio 2025. In questa delibera sono stati applicati 432.000 euro di avanzo di amministrazione presunto per spese in conto capitale. Di questi euro 221.000 sono stati destinati per lavori di manutenzione straordinaria del campeggio comunale che riguardano i bagni, parte dell'impianto elettrico e l'impianto idrico. Tra questa somma sono ricomprese anche quelle necessarie per gli incarichi professionali correlati alle opere da realizzare. Euro 126.000 sono stati impegnati per lavori su aree e fabbricati adibiti a parcheggi che interessano l'ex Hotel Messico, il multipiano di Viale dei Tropici e l'acquisto di nuovi parcometri. Per l'acquisto di attrezzature per manifestazioni, nello specifico 2 palchi, sono stati destinati euro 55.000. Quale contributo straordinario per la manutenzione straordinaria della chiesa della Madonna dell'Angelo alla parrocchia di Santo Stefano vengono destinati euro 30.000. Inoltre, con questa variazione vengono inseriti euro 30.500 tra le spese correnti che riguardano il progetto Summa Italia-Croazia, progetto che riguarda la mobilità sostenibile. La somma stanziata afferisce a spese di gestione del progetto, per il quale Carlo è capofila, e sono interamente coperte da contributo dell'Unione Europea e dal cofinanziamento statale. Grazie. Interventi su questo punto? Passiamo alle dichiarazioni di voto. Prego, capogruppo Zia. Grazie Presidente. A riguardo il punto esposto, parere favorevole. Prego, capogruppo Marchesan. Grazie Presidente. Noi voto di astensione. Prego, capogruppo Miollo. Grazie, anche noi voto di astensione. Passiamo alla votazione. Voti favorevoli? Astenuti? Tu non voti? Votiamo anche l'immediata eseguibilità. Voti favorevoli?
Astenuti? Approvata. Ultimo punto all'ordine del giorno, il numero 6, riconoscimento di debito fuori bilancio, sentenza numero 40/2025 della Corte di Giustizia Tributaria di secondo grado del Veneto, numero 110 del 2023. Relazione all'assessore Montisano. Grazie Presidente. Il debito fuori bilancio del quale viene proposto il riconoscimento riguarda la sentenza numero 40 del 2025 della Corte di Giustizia Tributaria di secondo grado del Veneto, con la quale è stato respinto l'appello del Comune di Caorle, ponendo a carico dello stesso il pagamento delle spese di lite. Le sentenze emesse da Corti di Giustizia Tributaria, sia di primo che di secondo grado, sono sentenze esecutive che rientrano tra le fattispecie previste dal comma 1 dell'articolo 194 del decreto legislativo numero 267 del 18 agosto 2000, il quale fornisce un elenco tassativo dei casi in cui gli enti locali devono obbligatoriamente provvedere al riconoscimento della legittimità dei debiti fuori bilancio. Si ricorda che il riconoscimento della legittimità dei debiti fuori bilancio non lascia spazio a nessun margine di apprezzamento discrezionale da parte del Consiglio, ma ha la funzione di ricondurre l'obbligazione, il debito che già esiste, al sistema bilancio, un fenomeno finanziario maturato all'esterno, non previsto in sede di programmazione annuale. Dalla sentenza della Corte di Giustizia Tributaria di secondo grado del Veneto, il Comune di Caorle risulta debitore di euro 2.394, somma che trova copertura nel capitolo denominato Spese legali contenzioso tributario. Grazie. Interventi su questo punto? Passiamo alle dichiarazioni di voto. Prego, capogruppo Zia. Grazie Presidente. Riguardo il punto esposto, parere favorevole. Grazie. Prego, capogruppo Marchesan. Grazie Presidente, anche noi voto favorevole. Prego, capogruppo Miollo. Anche il nostro gruppo voto favorevole. Passiamo alla votazione. Voti favorevoli? Votiamo anche l'immediata eseguibilità. Voti favorevoli? Approvata. Questo era l'ultimo punto. Vi ringrazio a tutti e dichiaro chiusa la seduta.